Madre, tu che hai creato l'universo con amore, aiutami ad esserti grato. Tu vedi quanta poca stima nutro per me stesso. Ho presente il tuo comandamento, ama il prossimo tuo come te stesso, ma io non mi amo. Aiutami a capire che tu non disprezzi nulla di quanto esiste, perché tutto fa parte del tuo immenso disegno di amore. Se tu hai voluto dall'eternità la mia esistenza, c'è un misterioso motivo che tu solo conosci. Fammi comprendere almeno un po' quanto tu realmente mi ami e quale incredibile progetto hai per la mia anima. Aiutami a considerare il tuo immenso piano di redenzione che tu avresti attuato anche se fossi stato l'unico tra gli uomini. Signore, ti sei incarnato anche per me. Hai patito, sei stato crocifisso, sei morto e poi risorto anche per me. Aiutami a considerare come immensamente preziosi i doni dell'esistenza, dei sensi, dell'anima immortale e di te stesso che ti offri nei sacramenti. Cosa avresti dovuto fare di più di quello che hai fatto? Insegnami ad essere riconoscente. Ed anche se il prossimo mi dovesse ritenere una nullità, tu invece stai sempre dalla mia parte. Non consideri i miei fallimenti. Mi perdoni quando mi pento. Soffri quando io soffro. Gioisci quando io gioisco. Tu non mi giudichi per il numero dei talenti che mi hai dato, ma desideri che io li sappia mettere a frutto, anche se per gli altri sono ben poca cosa. Ti offro, mio Dio, le mie paure, la mia mediocrità, i miei difetti e i miei pregi, tutto il mio essere, in modo che sia Tu a governare la mia vita. Signore, quanto è grande il pronome su tutta la terra.